Ciao a tutti ragazzi, benvenuti in questo nuovo video. Oggi vi farò un unboxing di quello che ho comprato per creare, sono troppo contenta. Per prima cosa abbiamo questi strass verdi, perché mi mancavano, io non ce l'avevo, quindi si lavorano tanto. Poi abbiamo questi due tipi di pompon, verdi, verde chiaro e nero, belli, ricordate il bubble tea. Poi queste farfalline, sono due purtroppo. Poi queste unghie finte, vabbè, le avevo prese perché mi piacevano troppo. Alla fine del video poi le provo. Poi questi cosi con la bocca, non so che cosa me ne farò, però vabbè, li posso attaccare delle bollette. Poi altre farfalline di tutti i colori, molto belle. E infine questo evidenziatore azzurro, molto bello. Ora provo le unghie, sono stupende! Dai, ci stanno. Bellissime, dai. Un po' troppo lunghe, però molto belle. Però devo dire che fanno un SMR bellissimo. Noi ci vediamo domani, o dopo, vabbè, con un nuovo video. Ciao!